E arriva, e oh le le E ciccio faccela vede Questo è il Nandegap Emozioni per noi Cappannine Dove sono le mani al cielo? E in un'unico Sì, che non è il Nandegap Ma la prima volta E in un'unico Sì, che non è il Nandegap Che non è il Nandegap Grazie a tutti